Salve a tutti, vediamo ora come trovare le equazioni di una retta conoscendo un punto per il quale passa, per la quale passa e conoscendo la pendenza della retta o coefficiente angolare. Allora, può essere che anche qui diciamo abbiamo una retta R che passa per questo punto, però invece magari di darvi esplicitamente il coefficiente angolare, la pendenza, vi possono dare una condizione che questa retta è parallela a un'altra retta, oppure che questa retta è perpendicolare a un'altra retta. E vediamo come si fa. Allora, vediamo prima il caso parallela. Quindi la retta R che ci interessa passa per questo punto ed è parallela a questa retta P. Allora, adesso noi dobbiamo sapere quanto è la pendenza di P, però qui non è chiaro perché dobbiamo scrivere la retta in forma esplicita, cioè mettendo y è uguale a qualcosa. Beh, allora come si fa? Vediamo, dove dobbiamo appunto trovare y è uguale a qualcosa. Allora intanto andiamo per gradi, intanto isoliamo 2y, portiamo x e meno 6 dall'altra parte e cambiano di segno, meno x più 6. Adesso noi vogliamo trovare soltanto y, allora potremo dividere tutta l'equazione con 2 e va bene dividere con 2. Io non so, preferivo scrivere moltiplicato per un mezzo, forse è più chiaro. Comunque se potete anche dividere con 2, ma attenzione a dividere ogni termine. Vabbè, se moltiplico con un mezzo oppure divido con 2 stessa cosa, 2y. Comunque per un mezzo, vabbè, fa y, oppure diviso 2 insomma. Qui abbiamo meno x per un mezzo e meno un mezzo x. Se dividete con 2 abbiamo meno x diviso 2 era sempre meno un mezzo x. 6 per un mezzo è più 3. Quindi, visto che questa è la forma esplicita, meno un mezzo è la pendenza o coefficiente angolare della retta P. Ma visto che queste rette sono parallele, hanno la stessa pendenza. Il coefficiente angolare di P, quindi ho detto che è un mezzo, ma il coefficiente angolare di R è uguale, sono uguali perché hanno la stessa pendenza, perché sono parallele. E adesso bisogna usare la formula per trovare l'equazione di una retta data la pendenza e un punto. Va bene, qui mettiamo qui coordinate di questo punto, al posto di k mettiamo meno un mezzo. Allora y meno yp, che è 1, è uguale k è meno un mezzo, meno un mezzo, x meno x del punto che è 4. Adesso cosa facciamo? Dobbiamo andare a moltiplicare per questa parentesi. Meno un mezzo per x è meno un mezzo x. Meno un mezzo per meno 4, meno per meno mi dà più, un mezzo per 4 è 2. Cosa dobbiamo ancora fare? Questo meno 1 portarlo dall'altra parte diventa un più 1. 2 più 1 è 3. Quindi abbiamo trovato la retta R, y meno un mezzo x più 3. Quest'altro esercizio si fa in modo simile, però bisogna stare attenti perché qua sarà perpendicolare invece. Allora, la retta R che ci interessa qui è perpendicolare a P, ma dobbiamo comunque trovare la pendenza di P. Allora come facciamo? Come prima dobbiamo isolare y, intanto isoliamo 3y, portiamo dall'altra parte 4x e 3, meno 4x meno 3, qua potremo dividere tutta l'equazione per 3, volendo, oppure scrivete moltiplicate per un terzo, equivalente. Allora 3y per un terzo è y, qua meno 4x per un terzo è meno 4 terzi x, meno 3 per un terzo è meno 1. Allora questa è la forma esplicita della retta P, perché qui era la forma implicita, e vediamo che la pendenza di P è meno 4 terzi. E allora adesso, sapendo che R è perpendicolare, la pendenza non sarà uguale, ma come si trova la pendenza di una retta perpendicolare? È il valore opposto e inverso. Bisogna fare tutte e due, opposto e inverso. Allora, opposto significa che cambio di segno. Qui è meno e diventerà più. Se fosse stato più sarebbe diventato meno. E inverso significa che devo ribaltare la frazione, 3 quarti. Se avessi avuto un numero intero, ad esempio 2, avrei fatto qui un mezzo. Quindi, allora, abbiamo trovato che la pendenza di P è meno 4 terzi, allora la pendenza di R, che è perpendicolare ci interessava, è più 3 quarti. Va bene, usiamo sempre la stessa formula di prima, al posto della
la pendenza mettiamo 3 quarti, allora y meno yp, y meno meno 1. Qui è 3 quarti, ho detto x meno 6. Come prima andiamo a moltiplicare 3 quarti per x e 3 quarti x. 3 quarti per meno 6, allora meno lo mettiamo perché più per meno mi dà meno, 3 quarti per 6, e poi qua si va a semplificare la frazione. Non dimentichiamoci qui y meno meno 1 diventa y più 1. Allora adesso questo più 1 lo porto dall'altra parte e diventa un meno 1. Qui avevo ottenuto meno 9 mezzi, meno 1, devo mettere il denominatore comune, allora meno 9 mezzi meno 2 mezzi, che fa meno 11 mezzi. Quindi ho trovato la retta R, y 3 quarti x meno 11 mezzi. Va bene. Per favore mettete un mi piace e iscrivetevi, grazie.